L'isola Dentro quest'isola privata, dove dimorano i ricordi eterni, non ho più spazi dove nascondermi. Sei tu la casa, il rifugio, la cella. Tu che passeggi davanti la soglia e ripassi lento tracciando i tuoi segni. La nostalgia intaglia le immagini, replica vita, gli stati assenti. Scorrono istanti come duri coralli intrappolati in fondo a conchiglie. Siamo rimasti soli nel mondo, in questo eterno dal gusto amaro. Rimpianto e nettere nelle mie vene, fedele ad un disegno che non mi godo. Sorveglio un giardino fertile e inquieto, dai fiori che allume perdono il senno. Addento frutti che mi divorano, intreccionidi per pensieri che evadono. Solo per te, solo tu, mio unico. Un privilegio che buca l'animo, segreti dal fondo che si rianimano, di risa complici che si dileguano. Un susseguirsi di tramonti e di albe, eletta a rivivere un amore assoluto. Aderisco alle stelle per brillare ancora. Rallento la notte prima che i sogni disperda. Rivedo le mani e il tuo abbraccio paterno. Una figlia tradita da orizzonti venturi. Sorteggio un sorriso tra le memorie felici che allenti la stretta della tua vita interrotta. A mio padre.